Sto attraversando il ritorno, attraversando il ritorno La via bicicletta Il primo mare di Aswan Island, Elephant Island Ancora la bellissima Elephant Island Ed eccolo qua Aswan Egitto Il petto di Elephant Island Il geodumiano di Coti Spettacolari Le case colorate L'altra sponda Eccolo il tempio Incisioni Solo come un cane Il sito archeologico di Abu Il colpo d'occhio da quassù Favoloso Isola di Elefante Il mausoleo là in fondo Belle le immagini della sponda opposta Spettacolare La vista dal sito archeologico dell'isola dell'elefante Sulla sponda opposta Sulla sponda opposta Il monastero Le dune del deserto E qui sotto invece il sito archeologico dell'isola dell'elefante Poi là in fondo Le tombe dei nobili Il villaggio nubiano di Coti Il fiume Nilo E la città immensa di Aswan Il fiume Nilo Non mi resta che festeggiare A raggiungimento della cima qua sopra L'isola dell'isola dell'elefante Al sito archeologico di Abu E lo vedete benissimo Sotto i miei piedi Il bellissimo sito archeologico di Abu L'isola dell'elefante Saluto anche Aswan Sua maestà Fiume Nilo Il santuario che ho fotografato prima Il vento alla bandiera dell'Egitto Le barche tipiche a vela Nel villaggio nubiano di Coti La moschea di Coti Allo in Coti